23 agosto 1975 23 come Malia e il sottoscritto che, quando è l'imbrunire, viaggiano appena a metà del percorso. Siamo stati fortunati con i mezzi. Per primo ci ha caricati un trattore. Siamo montati dietro, sul rimorchio, dove abbiamo trovato posti in piedi stretti tra un erpice e un rastrello meccanico. 24 poi su un camioncino arrangiato in cabina sul sedile a destra del guidatore. E visto che costui lanciava occhiatacce sulle cosce di Malia, ho creduto bene, a scanso di equivoci, di frappormi senza darne l'impressione fra Malia e l'energumeno. 25 e quasi sera, seduti su di un parapetto nei pressi di un bivio, con la chitarra che non riesce a intenerire neppure l'ultimo passerotto che torna, veato lui, felice al suo nido, ci lasciamo prendere da un po' di sconforto, rassegnati a dover stendere in quei brutti paraggi il sacco a pelo per dormire. 26 qualche idea della notte, però, mossa con passione, sta tessendo una buona trama per noi, perché ad un tratto inaspettatamente un taxi non richiesto si arresta davanti e il tassista fa segno di montare. 27 io ringrazio, ma sfregando indice e pollice e girandoli in segno di no, faccio capire al tassista che non abbiamo ombra di dracme. 28 ci pare che il tassista abbia capito, perché ci sorride e ripete l'invito a montare. Forse col fatto che torna vuoto a Iraclio non gli importa più del denaro, sì, ma appena ripartiti lui mette in funzione il tassametro. Chissà, non ci siamo capiti, e ogni ticchettio aumenta la nostra apprezzione. A dire il vero i soldi li avremmo, ma è una questione di principio. Siamo autostuppisti, sarebbe ridicolo pagare. Gli altri compagni ne riderebbero. Per questo con Maria congetturiamo un finale a sorpresa, con fuga, probabile in seguimento e camera di sicurezza. Il tassista di tanto in tanto ci speziona dallo specchietto retrovisore e ottiene in cambio dei sorrisi che sanno di smorfia. Ma siamo ormai al centro di Iraclio, la corsa finisce al parco taxi. Anzi, il tassametro segna trecento dracme. Noi facciamo finta di niente, apriamo a guardinghi le portiere, ci aspettiamo una mossa del tassista, siamo pronti alla fuga. Ma quale sorpresa! Il greco con i baffi ci fa segno con la mano di andare tranquilli. Anzi, mostra una faccia divertita. Forse ci ha provato, non so, poi avrà capito. Io ringrazio con un calinicta. Ce l'abbiamo fatta allora, e Maria è tutta un saltare, e non smette la stretta e gli abbracci i sussulti di gioia come fosse stata un'impresa. Anche i greci che a quest'ora girano a frotte perché vanno a taverne alle dieci di sera, anche i greci, dicevo, si fanno di più buon umore, e alle nostre infusioni volentieri rallentano il passo per non dire che qualche buon tempone ci batte le mani perfino. L'impresa è passata, adesso passiamo alla fame. Ci infiliamo così nella prima taverna, nelle adiacenze del porto. Il locale è alquanto dimesso, ma si fanno apprezzare un piatto di souvlà che di melizzane si attesta più un vino discreto. A ravvivare il simposio ci pensa un giumpox assordante che ci propina canzoni orientaleggianti ad andamento cromatico che mi rammentano tanto le lamentazioni funebri di Calimera. Ci sono degli avventori in taverna, però, ci sono accorti della chitarra, e niente di meno. Insistono perché canti per loro le canzoni di Albano, vogliono soprattutto nel sole. Ma non vogliono credere che io sappia cantare nessuna canzone di Albano. Sono essere fatti e fanno strani gesti tra loro, mi fanno strane domande. Certamente so lì a chiedersi che rassi di italiano sia io che non so cantare nessuna canzone di Albano. E' tardi ormai. I compagni ci aspettano ai giardini del castello veneziano. Ritrovarsi è sempre una festa, salti di gioia e abbracci. E a chi la racconta più lunga? Noto che c'è un prato erboso di tutto rispetto, sofficio e molto curato, sicché la notte, dico, sarà una delizia. Ma, si sa, l'ira di Morfeo è sempre inaguato per motivi che noi mortali mai capiremo. Proprio stanotte, poi, che il tenero prato, meglio di un materasso, ci avrebbe alleviato le stanche membra. Tutto succede nel cuore della notte, esattamente alle due venti. Un trambusto improvviso, un latrare di cani, un'incursione di passi pesanti, schermaglie di fari, energumeni che sbraitano. Apri bruscamente gli occhi, pensi a un sogno cattivo, ma non è così, c'è uno in divisa, che ti urla in faccia con la pistola puntata. Devo andar via, ho capito, un attimo, non vedo, devo ritrovare gli occhiali, li avevo adagiati sull'erba. Sì, non siamo degni del prato, e armi e bagagli, via tutti a cercare un riparo a est della città in direzione di Admissos. Tre chilometri, tanti, che è come nei filmi quando gli attori si trascinano in qualche deserto da incubo. Finalmente aiutati dalla luna, ci imbattiamo in un boschetto di alti pini, e in quella che ci sembra una buona via sola, ci lasciamo cadere come sacchi di patate. Facile a dirsi, ma avevamo dimenticato le arpie. Anche loro hanno un conto con noi, e sì che, ormai all'alba, e un dopo l'altro, uccelli giganti sopra di noi sorvolano l'aria, facendo un rumore assordante, un fragore che è come se fosse scoppiata la guerra. Forse Ermes, se si fosse mosso a pietà, avrebbe anche potuto avvertirci che a pochi metri da noi staziona l'aeroporto di Iraclio, né a dire che possiamo denunciare le odiate arpie per disturbo della quiete notturna. Proprio stanotte, poi, che il tenero prato, meglio di un materasso, ci avrebbe alleviato le stanche membre, tutto succede nel cuore della notte, esattamente alle due e venti. Un trambusto improvviso, un latrare di cani, un'incursione di passi pesanti, schermaglie di fari, energomini che sbraitano. Apri bruscamente gli occhi, pensi a un sogno cattivo, ma non è così, c'è uno in divisa che ti urla in faccia con la pistola puntata. Devo andare via, ho capito, un attimo, non vedo, devo ritrovare gli occhiali, li avevo adagiati sull'erba. Sì, non siamo degni del prato, è, armi e bagagli, via tutti a cercare un riparo ad est della città in direzione di Ademissos. Tre chilometri, tanti, che è come nei filmi quando gli attori si trascinano in qualche deserto da incubo. Finalmente aiutati dalla luna, ci imbattiamo in un boschetto di alti pini, e in quella che ci sembra una buona piazzola ci lasciamo cadere come sacchi di patate. Facile a dirsi, ma avevamo dimenticato le arpie. Anche loro hanno un conto con noi, e sì, è l'alba, e, un dopo l'altro, uccelli giganti sopra di noi sorvolano l'aria facendo un rumore assordante, un fragore che è come se fosse scoppiata la guerra. Forse Hermes, se fosse mosso a pietà, avrebbe anche potuto avvertirci che a pochi metri da noi staziona l'aeroporto di Iraclio, né a dire che possiamo denunciare le odiate arpie per disturbo della quiete notturna. Bramo, Sturi, Cesco e Rino si imbarcano per Atene. Per tutti l'appuntamento è a Patrasso, il 29, alla volta di Brindisi. Ma li adora Matteo e il sottoscritto, invece. Restiamo a goderci Creta, o meglio, vogliamo avventurarci in moto per Vai, punta est dell'isola, 250 chilometri da Iraclio. Vai è un mito per tutti i ragazzi che corrono a Creta. Si racconta di un bosco di palme che riparano una baglia d'incanto. Come imbattersi in un oasi del deserto, come un pezzo d'Africa trascinato a Creta dalle correnti per segnarne l'ultimo avamposto. Un porto franco, si dice, per costumi e vita in libertà. Proprio a due passi dal porto di Iraclio, noleggiamo due moto che più antidiluviane non si può. In confronto alla guzia di mio padre degli anni cinquanta, era una vera signora. Sfido io. A vederle di danno pure l'idea della robustezza, ma è tutto fumo, perché la potenza si riduce a tre marce. Il greco che noleggia quasi si scusa, dice con un po' di disprezzo che le fanno in Turchia e le comprano perché costano poco. Il prezzo è di cinquecento dracome a moto per ventiquattro ore. Non un'ora di più, pena il costo di un'altra giornata. Sono le otto del mattino, siamo in sella, si parte. Vai. È panoramica la strada per vai, alla nostra sinistra costeggia il mare e fortunatamente è asfaltata in più tratti. Ma l'euforia del viaggio si interrompe dopo due chilometri appena, perché mi scoppia la gomma posteriore. Niente danni. Al diavolo. Dietro fronto. Al noleggio. Cambio della gomma. Di nuovo in sella. Al grido di vai. Ora e ora in sella col motore che assorda manco fossimo in pista, e col meltemi il terribile vento di tramontana che qui, quando soffia, è capace di durare anche a quindici giorni. Ma sì, ci va bene pure il meltemi, e più fresca l'aria s'insinua come carezza tra i volti capelli. Per le nostre orecchie musica, poi, colonna sonora che fa sognare gli amanti. E si frangono impetuose le onde sulla costa irta di scogli, e il mare in lontananza di un blu intenso che gioca in ordine sparso con i cavallucci di schiuma. Il cielo, poi, è così terzo, l'aria così chiara, che il mondo è come finalmente messo a fuoco, e riesce a distinguere un falco che volteggia intorno all'unico pino stagliato sulla vetta di un monte. Un mulo lontano con la soma, che si inerpega senza padrone per una scorciatoia solitaria. E già alto il sole, rimbalzano i suoi raggi sull'immenso specchio marino, infuocati raggi come dardi scagliati da un Apollo adirato che nasconde una faretra senza fondo. E ora ti pranzo, e in una taverna ci facciamo pelare 600 dracame. Queste moto, non si direbbe, danno nell'occhio, e ci scambiano forse per dei nababbi. Si salva dalla truffa un buon boccale di vino bevuto per sete e per gusto, e così, nel rimettersi in corsa con Matteo, sulla strada ormai tutta in salita, mi lancio in sorpassi azzardati, sfido di rupi che piombano in mare, giocando con la paura la stupida morte, che non è poi così brutta vista dall'alto. E' dolce la morte nella bellezza composta di Agios Nicolaos, che un greco astuto di certo edificò in barba al Meltemi. Ostenta in senature Agios Nicolaos, baglia calmissime, ed è tutto un accorrere al porto di barche e di vele scappate alla furia del tristo Aquilone. E le risate e le frasi sconnesse rimbalzano fin sulla cima dei monti, e ritorna l'ego che gli alberi in pendio, spettatori vocianti della grande cavea. E' Malia, Malia, che fa un tifo indiavolato, e incita e grida al sorpasso, mentre mi avvinghia stretta la schiena, soleticandomi il collo con le sue labbra secche di vento. E mi sussurra parole, Malia, indistinte, che le folate si portano via. Ma il ritmo ne avverto, il tuono, suoni mi rimbombano nelle cavità dei polmoni, tambureggiano quasi nel dirmi di attimi di così gioia e follia. E ne basta il ricordo perché non fuggano mai. E andiamo avanti, felici, dimentichi che Dora e Matteo non si vedono più. Non si vedono da troppo, miscela, cos'altro? Non si pronuncia neppure, ma le strade, a quest'altura, si sa, sono tutte un tornante. E ritorno da solo sulle tracce dei due, abbandonando Malia i suoi soli luoqui, tra fronde di mirto e cespugli di infinite ginestre. Ma fino al distributore non c'è traccia di Dora e Matteo. A una coppia di francesi, in Citroen e diretti a Iraclio, faccio una descrizione dei due. Aggiungo che la moto è simile alla mia, che non avrebbero potuto sbagliarsi, che quelli sono, sì, sicuramente in panne per finito carburante. Quindi provvedo a una tanica, con qualche litro, e gliela consegno pregandoli di dare soccorso. E non passa tanto che finalmente li vedo spuntare Dora e Matteo. Era finita la miscela, mi assorda Matteo, dando le ultime acelerate prima di spegnere il motore. In tono più disteso poi, fortunatamente un motociclista danese aveva il serbatoio pieno, è stato gentile, ce ne ha attravasato un bel po'. Ma i francesi? Quali francesi? Prontamente Dora, lanciandomi a distanza il bel muso, pronunciato e ritirato a tempo di baleno. Io, reduce da tanta apprezzione, ammetto che sì, per quel bacio furtivo tutto era valsa la pena. Ma non faccio in tempo a spiegare dei francesi che questi stranamente sono di ritorno anche loro. Il ragazzo scende dalla due cavalli, regge la tanica in mano e candidamente «Gli abbiamo incruciati che venivano su, suonato e suonato, ma quelli filavano dritto, così siamo tornati a restituirti la miscela». La compagna, rimasta nell'alto, annuiva con la testa per dire che era stato proprio così. Poi ci hanno augurato buon viaggio e sono ripartiti definitivamente. «Bon viaggio anche a voi, cari ragazzi di Francia!» Non era necessario però spendere tutti quei chilometri per restituirmi un po' di miscela. E francamente io non ci contavo proprio. E che il vostro gesto mi ha commosso, perché tutti son buoni a fare il loro dovere, ma voi avete fatto qualcosa di più. A volte cuviamo tanti di quei pregiudizi nei confronti degli sconosciuti, che ci priviamo del piacere di scoprire tanta gente che è buona. E allora vada per il fidarsi è bene, non fidarsi è peggio. A trenta chilometri da vai attraversiamo una pianura appena ondulata, con campi di un colore rosso-dorato, per un sole già volto al tramonto. Non possiamo non notare ai ladi della strada sterminati teloni sui quali sono stati stesi ad appassire infiniti grappoli di bianca malvasia. Vien quasi voglia di tuffarsi in questo mare di uva passita, buona certo per fatture di torte, di piatti e canditi, ma anche di vinsanti o di lacrima cristi. Malia è la prima ad essere tentata. Con eufemismo potremmo dire col manzoni che lo facciamo per alleggerire le fatiche dei contadini, proprio come era nel costume dei soldati spagnoli nel seicento Lombardo. E così con Malia ritta sulla moto, che con una mano si regge al collo della mia camicia grigio-verde e con l'altra leva in alto il suo grappolo d'uva, diamo inizio alle danze. Forse siamo eccitati dalla trasgressione andata a buon fine, visto che bastoni e contadini un occhio devono averlo chiuso davvero. Malgrado il precario equilibrio, però Malia è brava a far pirouette sulla moto in corsa, mentre dà prova di impiastricciarsi di dolce mosto la bocca a cui non risparmia risa, urla e sbruffate in direzione degli altri concorrenti che ci stanno a ruota. Ed ora e Matteo sono in apprensione per Malia e le gridano di stare attenta di qua e di stare attenta di là. E non manca Malia di portarmi il grappolo davanti alla bocca, a una certa distanza, sfidandomi a farmelo addentare in un gioco di seduzione non proprio velata. Il sole intanto all'orizzonte va sempre più a dileguarsi, solo a modo fendiamo un'aria sempre più fresca che intorpidisce le membre. Ne mi riparano una maglietta di solo cotone, un paio di calzoncini sbrindellati e i sandali sui quali Malia non ha mancato mai di fare ironia, paragonandoli a dei rozzi barconi. Finalmente vai! È tutto un pullulare di moto, di jeans e foulard di solito legati alla fronte e un vociare multilingue che trasforma gli spazi tra innumerevoli palme in tante agorà. Chi se ne sta seduto in circolo a sperimentare qualche terapia di gruppo, chi isolato con la chitarra sotto una palma conquistata intento a cantare Donovan o Bob Dylan con l'aria vagamente beata, chi si è piazzato intorno ai tavoli dell'unico punto di ristoro a scolarsi una birra o a ingurgitare una sconsiderata porzione di patate fritte visto che era l'unico piatto caldo ad essere servito. Ma è quasi sera e ci viene di stendere le membra sulla soffice sabbia di fronte a un mare che ci impone la quiete. Ma è quasi sera e ci viene di stendere le membra sulla soffice sabbia di fronte a un mare che ci impone la quiete. Per un attimo mi giro a guardare il paesaggio delle palme, irreali, come fossero un capriccio le palme del solito magnate americano. Ma è vera la stella di Venere a cui il sole, che ha ormai chiuso i battenti, ha passato di mano i suoi raggi lucenti. Ma prima che la bela Dea s'abbassi sulle palme al riparo da sguardi indiscreti, io corro a rigenerarmi nell'acqua, solo solo a toffarmi, vincendo la fatica di un giorno vagabondo. Gli altri restano a riva, lo sguardo un po' sperso, lontano, per un uomo che sa lontana con bracciate di un ritmo lento e scompare nel mare più calmo di un'isola piccola a largo. Al ristoro birra e panini per tutti, ma non è tempo di prendere posto e dare alla cena almeno la parvenza di un rito. Divoriamo in piedi. C'è fretta, bisogna rimettersi in modo. Il noleggio scadrà domattina alle otto. Nella notte siamo in corsa da un'ora, abbiamo ripreso le alture. La carne indifesa si fa strada nell'aria fredda di un cielo sereno. Sono ghiaccio, la fronte e le mani, ghiaccio il mio petto sguarnito. La mia tenera malia, dietro, sempre più piccola. Malia, malia, sulla mia fronte, presto, i tuoi calzoncini. Come faccio? Almeno rallenta, anzi, ti devi fermare. Il corriere della sera, mi serve sul petto il corriere della sera. Una fortuna non averlo buttato, l'odiato giornale a Borghese, comprato perché a vai non era rimasto che quello e vecchio di tre giorni per giunta. Ma si era così digiuni di notizie dall'Italia che sì, andava bene lo stesso. Spiegato sul petto, poi, non l'ho mai amato come stanotte. Ma non ho mai amato come stanotte i corti jeans di malia calzati sulla fronte con le bocche delle anche rivolte all'insù. E giù a ridere, malia, perché nell'oscurità a sua detta parevo, ma, un generale tedesco. Ma lei non è da meno con le sue mutandine color zabaglione, sfilate e tirate sulla fronte minuta. Certo, per star comoda in sella, la maglietta l'ha dovuta allungare almeno fino al ginocchio. È una notte totale, neppure lo straccio di un chiaro di luna, il rombo delle nostre moto soltanto. E sussulta perfino il talamo di un vecchio Dio avvezzo da millenni ai gorgheggi delle regine della notte, e i fari che squarciano il buio di antri paurosi pronti ad allargare le fauci al nostro passaggio. E va a casa, lontano il pensiero, a tutto ciò che ho lasciato di caro che adesso nel ricordo mi sfuma. Mio padre, mia madre, non si muovono più, nella mente sono immobili come cariatidi. Un mese trascorso non ho notizie, eppure è come se fossero anni. E che dire del letto, il mio letto che a quest'ora mi immagino caldo, e faccio il gesto di rimboccarmi la coperta sulla moto per un sonno sia pure. Svegliati, Aldo, per certi sogni devi essere desto, non stai toccando con mano le chimere dei giorni più grigi? Ma io ti conosco, lo so che con niente al mondo baratteresti questo freddo, e questo sonno, e questa moto, e malia, questa malia, sì, malia, stretta alla tua schiena forte, alla tua schiena calda, ai sobbalzi del sangue, all'affanno del cuore, a quella gioia che rimane sospesa, leggera, come volare. E non ti spieghi di questa donna, così minuta, così fragile, non ti spieghi di questo passerotto della notte, caduto nelle tue mani, come un desiderio appagato sulla scia di una stella d'agosto. È l'una di notte, a Sitia, sostiamo nei pressi di una taverna piantata sulla sabbia, a due passi dal mare. Sui tavoli disposti all'aperto, gente del luogo consuma rimasugli di pesce fritto marinato in aceto. Ci scuote il profumo le fredde narici, e fa rinvenire i corpi più stanchi che mai. Il pesce fritto, l'aceto, la scapece, mi ritorna di Gallipoli, dove è unica al mondo, e non manchiamo di tracannare un ettere bianco provocando il buon umore dei vecchi cretesi con le nostre parole straniere, con le nostre parole un po' ubriache. E adesso un breve riposo prima di proseguire a tutta l'ena, crollando sulla sabbia come sacchi di patate. Ma non è facile prendere sonno con maglia che imprega contro la chitarra che non c'è e che stanotte non può collare i suoi sogni di bambina. A che serve la chitarra poi? Con i cavalloni non sarebbe permesso, un'onda più lunga sarebbe capace di chermirla, la mia chitarra sarebbe capace di chermirmi malia, un'onda più lunga. Stanotte ho paura del mare, è un brutto sogno il mare stanotte. Che cos'hai malia? Perché respiri con affanno? Cosa sono questi lamenti? Hai preso freddo? Sei troppo stanca? Il vino, il vino non ti ha fatto bene forse? Aldo, Aldo, aiutami, sto male, sto tanto male, non lasciarmi sola. Sono qui, ti sto vicino, malia, non è niente, chiudi gli occhi, cerca di dormire. Ho freddo, ho tanto freddo, Aldo. Non piangere, quest'ultimo sussurrato sui suoi occhi umidi fino a prenderla, riversarla sul mio corpo supino, stringendola in un abbraccio caldo. e sento i suoi piccoli seni sul mio petto nudo, il respiro affannoso, le lacrime, tracciarmi le guance. Ti voglio bene, malia, fissandola sugli occhi nel buio, indistinta, in un abbraccio desiderio di farla scomparire dentro, dentro di me. Poi, come presa da un sussulto, salza di scatto e si allontana scappando come un animale ferito. «Malia, torni indietro, dove vai?» facendo segno di alzarmi, ma non avvicinarti, lasciami sola, ti prego, mi grida, piangendo, ma in tono deciso. Le sue cose, lì, davanti a un mare minaccioso e scuro, c'è un pudore ancestrale che mi esclude. Tutti ci esclude dall'evento, quel corpo di donna così gracile, così delicato, avvolto nel mistero, nel dolore, ranicchiato sull'onda della battigia nella notte quel corpo di donna mentre spande intorno un'aria di sacralità e di impotenza. Grazie. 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 A 30 km da Vai attraversiamo una pianura appena ondulata con campi di un colore rosso dorato per un sole già volto al tramonto. Non possiamo non notare ai lati della strada sterminati teloni sui quali sono stati stesi ad appassire infiniti grappoli di bianca malvasia. Vien quasi voglia di tuffarsi in questo mare di uva passita, buona certo per fatture di torte, di piatti e canditi, ma anche di vinsanti o di lacrima cristi. Maglia è la prima ad essere tentata, con eufemismo potremmo dire con manzoni che lo facciamo per alleggerire le fatiche dei contadini, proprio come era nel costume dei soldati spagnoli nel secento Lombardo. E così con Maglia ritta sulla moto che con una mano si legge al collo della mia camicia grigio verde e con l'altra leva in alto il suo grappolo d'uva, diamo inizio alle danze. Forse siamo eccitati dalla trasgressione andata a buon fine, visto che bastoni e contadini un occhio devono averlo chiuso davvero. Malgrado il precario equilibrio, però, Maglia è brava a far pirouette sulla moto in corsa, mentre dà prova di impiastricciarsi di dolce mosto la bocca a cui non risparmia risa, urla e sbruffate in direzione degli altri concorrenti che ci stanno a ruota. Ed ora è Matteo, sono in apprensione per Malia, e le gridano di stare attenta di qua e di stare attenta di là. E non manca, Malia, di portarmi il grappolo davanti alla bocca, a una certa distanza, sfidandomi a farmelo addentare in un gioco di seduzione non proprio velata. Il sole intanto all'orizzonte va sempre più a dileguarsi. Sulla modo fendiamo un'aria sempre più fresca che intorpidisce le membre. Ne mi riparano una maglietta di solo cotone, un paio di calzoncini sbrindellati, e i sandali sui quali Malia non ha mancato mai di fare ironia, paragonandoli a dei rozzi barconi. Finalmente vai! È tutto un pullulare di moto, di jeans e foulard, di solido legati alla fronte, e un vociare multilingue che trasforma gli spazi tra innumerevoli palme in tante agorà. Chi se ne sta seduto in circolo a sperimentare qualche terapia di gruppo, chi isolato con la chitarra sotto una palma conquistata, intento a cantare Donovan o Bob Dylan con l'aria vagamente beata, chi si è piazzato intorno ai tavoli dell'unico punto di ristoro a scolarsi una birra o a ingurgitare una sconsiderata porzione di patate fritte, visto che era l'unico piatto caldo ad essere servito. Ma è quasi sera, e ci viene di stendere le membra sulla soffice sabbia di fronte a un mare che ci impone la quiete. Ma è quasi sera, e ci viene di stendere le membra sulla soffice sabbia di fronte a un mare che ci impone la quiete. Per un attimo mi giro a guardare il paesaggio delle palme, irreali, come fossero un capriccio le palme del solito magnate americano. Ma è vera la stella di Venere a cui il sole, che ha ormai chiuso i battenti, ha passato di mano i suoi raggi lucenti. Ma prima che la bela Dea s'abbassi sulle palme al riparo da sguardi indiscreti, io corro a rigenerarmi nell'acqua, solo solo a toffarmi, vincendo la fatica di un giorno vagabondo. Gli altri restano a riva, lo sguardo un po' sperso, lontano, per un uomo che sa lontana con bracciate di un ritmo lento e scompare nel mare più calmo di un'isola piccola a largo. Al ristoro birra e panini per tutti, ma non è tempo di prendere posto e dare alla cena almeno la parvenza di un rito. Divoriamo in piedi, c'è fretta, bisogna rimettersi in modo, il noleggio scadrà domattina alle otto. Nella notte siamo in corsa da un'ora, abbiamo ripreso le alture, la carne indifesa si fa strada nell'aria fredda di un cielo sereno. Sono ghiaccio la fronte e le mani, ghiaccio il mio petto sguarnito, la mia tenera malia dietro sempre più piccola. «Malia, malia, sulla mia fronte, presto, i tuoi calzoncini! Come faccio? Almeno rallenta, anzi, ti devi fermare! Il Corriere della Sera, mi serve sul petto il Corriere della Sera!» Una fortuna non averlo buttato, l'odiato giornale a Borghese, comprato perché a vai non era rimasto che quello, e vecchio di tre giorni per giunta. Ma si era così digiuni di notizie dall'Italia che sì, andava bene lo stesso. Spiegato sul petto, poi, non l'ho mai amato come stanotte. Ma non ho mai amato come stanotte i corti jeansi di Malia calzati sulla fronte con le bocche delle anche rivolte all'insù. E giù a ridere, Malia, perché nell'oscurità a sua detta parevo, ma, un generale tedesco. Ma lei non è da meno con le sue mutandine color zabaglione, sfilate e tirate sulla fronte minuta. Certo, per star comoda in sella, la maglietta l'ha dovuta allungare almeno fino al ginocchio. È una notte totale, neppure lo straccio di un chiaro di luna, il rombo delle nostre moto soltanto. E sussulta perfino il talamo di un vecchio Dio avvezzo da millenni ai gorgheggi delle regine della notte. E i fari che squarciano il buio di antri paurosi pronti ad allargare le fauci al nostro passaggio. E va a casa, lontano il pensiero, a tutto ciò che ho lasciato di caro che adesso nel ricordo mi sfuma. Mio padre, mia madre, non si muovono più. Nella mente sono immobili come cariatidi. Un mese è trascorso, non ho notizie, eppure è come se fossero anni. E che dire del letto, il mio letto che a quest'ora mi immagino caldo e faccio il gesto di rimboccarmi la coperta sulla moto per un sonno sia pure. Svegliati, Aldo, per certi sogni devi essere desto. Non stai toccando con mano le chimere dei giorni più grigi. Ma io ti conosco, lo so che con niente al mondo baratteresti questo freddo, e questo sonno, e questa moto, e malia, questa malia, sì, malia, stretta alla tua schiena forte, alla tua schiena calda, ai sobbalzi del sangue, all'affanno del cuore, a quella gioia che rimane sospesa, leggera, come volare. E non ti spieghi di questa donna così minuta, così fragile, non ti spieghi di questo passerotto della notte, caduto nelle tue mani, come un desiderio appagato sulla scia di una stella d'agosto. È l'una di notte. A Sitia sostiamo nei pressi di una taverna piantata sulla sabbia, a due passi dal mare. Sui tavoli disposti all'aperto, gente del luogo consuma rimasugli di pesce fritto marinato in aceto. Ci scuote il profumo, le fredde narici, e fa rinvenire i corpi più stanchi che mai. Il pesce fritto, l'aceto, la scapece mi ritorna di Gallipoli, dove è unica al mondo, e non manchiamo di tracannare un ettere bianco provocando il buon umore dei vecchi cretesi con le nostre parole straniere, con le nostre parole un po' ubriache. E adesso un breve riposo prima di proseguire a tutta l'ena, crollando sulla sabbia come sacchi di patate. Ma non è facile prendere sonno con maglia che imprega contro la chitarra che non c'è e che stanotte non può collare i suoi sogni di bambina. A che serve la chitarra poi? Con i cavalloni non sarebbe permesso, un'onda più lunga sarebbe capace di ghermirla, la mia chitarra sarebbe capace di ghermirmi malia, un'onda più lunga. Stanotte ho paura del mare, è un brutto sogno il mare stanotte. Che cos'hai malia? Perché respiri con affanno? Cosa sono questi lamenti? Hai preso freddo? Sei troppo stanca? Il vino, il vino non ti ha fatto bene forse? Aldo, Aldo, aiutami, sto male, sto tanto male, non lasciarmi sola. Son qui, ti sto vicino malia, non è niente, chiudi gli occhi, cerca di dormire. Ho freddo, ho tanto freddo, Aldo. Non piangere, quest'ultimo sussurrato sui suoi occhi umidi fino a prenderla, riversarla sul mio corpo supino, stringendola in un abbraccio caldo. e sento i suoi piccoli seni sul mio petto nudo, il respiro affannoso, le lacrime, tracciarmi le guance. Ti voglio bene, malia, fissandola sugli occhi nel buio, indistinta, in un abbraccio desiderio di farla scomparire dentro, dentro di me. Poi, come presa da un sussulto, salza di scatto e si allontana, scappando come un animale ferito. Malia, torni indietro, dove vai? Facendo segno di alzarmi, ma non avvicinarti, lasciami sola, ti prego, mi grida, piangendo, ma in tono deciso. Le sue cose, lì, davanti a un mare minaccioso e scuro, c'è un pudore ancestrale che mi esclude. Tutti ci esclude dall'evento, quel corpo di donna così gracile, così delicato, avvolto nel mistero e nel dolore, rannicchiato sull'onda della battigia nella notte, quel corpo di donna, mentre spande intorno un'aria di sacralità e di impotenza.